Cari emigranti bergamaschi, cari presidenti di circoli, collaboratori di circoli, cari corrispondenti, cari tutti, un buongiorno a tutti. In occasione degli auguri pasquali abbiamo voluto presentare anche una registrazione nella quale andrò brevemente a presentare quanto fatto e quanto andremo a fare. L'ente Bergamaschi nel mondo, quale casa comune di tutti i bergamaschi, custode dell'identità bergamasca, ha iniziato una sfida molti anni fa, lanciata fin dal 1967. Questa sfida ora è in fase di evoluzione, abbiamo avuto diversi cambiamenti, abbiamo cercato di migliorare nell'interesse di tutti e fare un servizio sempre migliore, sempre più vicino ai nostri emigranti bergamaschi e ai nostri emigranti lombardi. Nel 2021 andrò a ricordare solo alcune cose essenziali che abbiamo fatto. Ad esempio, per quanto riguarda il sociale, abbiamo partecipato e contribuito alla giornata mondiale del migrante e del rifugiato. Abbiamo organizzato la messa per i bergamaschi nel mondo a Montello. Abbiamo presentato il 30° rapporto dell'emigrazione nel mondo e stiamo collaborando con il Costituente Museo di Genova, MEI, il Museo dell'Emigrazione. Abbiamo partecipato al tavolo di Regione Lombardia per il rilancio della consulta degli emigranti lombardi. Abbiamo anche presentato un libro di una francese di origine della Val Brembana, che è il libro Partire, storia di una famiglia italiana emigrata in Francia. Un libro che chi ha vissuto l'emigrazione come il sottoscritto ci tocca, perché assume momenti e situazioni molto particolari. Il libro scritto prima in francese e poi riscritto in italiano. Abbiamo a Neuchâtel incontrato il sindaco Thomas Facchinetti, di origine bergamasca, di Magnine. Abbiamo avuto anche il piacere di incontrare un senatore francese, Jean-Marc Todeschini, già ministro con il governo Hollande. Abbiamo inoltre organizzato un concorso di poesia, io parlo in dialetto bergamasco, le mie radici. Siamo in collaborazione con il comune di Botuverà nello stato di Santa Caterina in Brasile. Per quanto attiene la politica, abbiamo partecipato alla 4ª conferenza Stato-Regioni e CGIE, dove sono emerse diverse problematiche dei nostri emigranti. In particolare stiamo sollecitando di fermare la chiusura dei consolati all'estero, anzi di riaprirne possibilmente altri. E poi abbiamo fatto pressanti azioni presso governo e parlamentari per la applicazione dell'IMU e della Tari, che purtroppo negli anni 20 e 21 hanno avuto non lo sconto totale per gli iscritti aerei. Comunicazione esterna. Abbiamo collaborato con diverse riviste e televisioni. Abbiamo avuto diverse interviste sia con le televisioni locali, TV Bergamo, Telefusione, Sella TV, Antenna 2, e anche con i giornali digitali, Val Seriana News, Val Brembana Web, La Voce delle Valli, e abbiamo avuto anche interviste con Rai Italia, Rai Play, Rai 3 Lombardia, Rai International e altre agenzie. Abbiamo fatto alcune videoconferenze a livello mondiale con i presidenti dei circoli e videoconferenze con la Federazione dei numerosi circoli della Svizzera. Per quanto riguarda la comunicazione digitale, abbiamo realizzato un nuovo sito
era importante perché è ricco, diversificato, accessibile, di facile lettura, aggiornato periodicamente, e questo nuovo sito è www.bergamaschinelmondo.com. Ecco, mi raccomando, in particolare è .com la nuova denominazione. Abbiamo realizzato anche un canale YouTube dell'ente Bergamaschi nel Mondo, e la diffusione della rivista Bergamaschi nel Mondo, la nostra rivista semestrale, non solo in formato cartaceo ma anche in digitale. Anzi, a questo proposito preciso che è importante per noi aumentare le visioni in formato digitale. Se ci inviate le vostre mail, noi vedremo di inviarvela direttamente, in quanto il costo della stampa e dell'invio della nostra rivista cartacea è superiore al costo della stampa. Quindi abbiamo continuato la pubblicazione di 2 numeri della rivista del Bergamaschi nel Mondo nel mese di giugno e mese di dicembre. Nella rivista del mese di dicembre è stato inserito e aggiunto un calendario che rappresenta 12 fotografie di Bergamo, della nostra Bergamo città e provincia, fotografie di nostra proprietà, calendario che è stato molto apprezzato e la provincia ne ha acquisito alcune copie e le ha distribuite sul territorio. Stiamo organizzando una nuova rete, l'allargamento di una rete di corrispondenti del nostro ente Bergamaschi nel Mondo, ad esempio a Nanning in Cina, Singapore nel sud-est asiatico, a Manchester nel Regno Unito, Friburgo in Germania, Salisburgo in Austria. Per quanto attiene al turismo stiamo collaborando e abbiamo collaborato con l'agenzia di Regione Lombardia che si chiama In Lombardia, la quale ci mette a disposizione materiali anche in lingua estera, e siamo disposti ad inviarlo quando vi sono delle richieste. E analoga collaborazione molto importante con Visit Bergamo, che è l'agenzia di sviluppo e promozione turistica della provincia di Bergamo. Anche loro hanno documentazione turistica in lingua estera disposti ad inviare, quindi fateci le vostre richieste. Abbiamo partecipato alla settimana per l'Europa, la settimana d'Europa che cade il 9 maggio, la città di Neuchâtel ha svolto una settimana di manifestazioni, di convegni, ha coinvolto anche l'ente Bergamaschi nel Mondo, e il 9 maggio abbiamo presentato Bergamo e la Lombardia. Abbiamo aperto un nuovo sito internet dell'ente Bergamaschi nel Mondo che è una categoria dal titolo Bergamo Radici, dove andremo a organizzare un rientro alle radici dei nostri emigranti bergamaschi, e tra l'altro questo è importante perché va a coinvolgere soprattutto il territorio provinciale, i piccoli paesi, perché la città è abbastanza conosciuta, ma i piccolissimi paesi, quindi andremo ad organizzare anche in questo e in un certo senso sviluppare, tornare alle radici dei nostri bergamaschi, dei nostri emigranti. Per quanto attiene il 2022 abbiamo alcuni progetti. Il primo è il progetto La Cura Sociale, socialità e cultura per i bergamaschi nel mondo, coinvolgere, aiutare, assistere, sostenere, informare i nostri bergamaschi all'estero, offri loro un canale privilegiato di contatti, di legami, di relazioni con Bergamo e con i loro paesi d'origine, in particolare anche un'assistenza fiscale e amministrativa tramite i patronati sia all'estero sia in Italia, o anche con le ambasciate, per i vari problemi burocratici che purtroppo la burocrazia è sempre molto ampia e quindi va risolta. I bergamaschi nel mondo non sono solo dei numeri statistici, ma sono invece persone che vanno coinvolte, vanno assistite quando ce n'è di bisogno in un rapporto stretto di legame, un legame di socialità. Abbiamo poi, come dicevo prima, il progetto Turismo delle Radici, la creazione della pagina categoria Bergamo Radici del sito internet, realizzazione di un itinerario dei santuari bergamaschi e in questi temi anche una guida turistica dei itinerari dei luoghi simbolo, dei luoghi
maggiormente richiesti dalla nostra bergamasca, dai nostri emigranti bergamaschi. Un progetto dell'Ente Bergamaschi nel Mondo con l'Università di Bergamo. Creeremo delle borse di studio a universitari che presentano tesi sull'emigrazione bergamasca in collaborazione con UniBC. Collaborazione sempre con Erasmus BG per offrire assistenza e sostegno agli studenti universitari figli di emigranti bergamaschi residenti all'estero che vengono presso la nostra università, ma anche per coloro che vanno a fare degli stage all'estero e quindi in collaborazione dar loro un aiuto. Abbiamo una nuova segreteria dell'Ente Bergamaschi nel Mondo da poche settimane. Abbiamo i nostri uffici aperti dal lunedì al venerdì e anche il mercoledì pomeriggio per 24 ore a settimana nella nostra sede di Viale Vittorio Emanuele II, numero 20, in una splendida struttura, Villa Finanza, quali sali ospiti della provincia di Bergamo, e quindi vi è anche questa opportunità. Pertanto chiedo di approfittarne telefonando, scrivendo e facendo richieste e vedremo nel limite possibile di risolvere i vostri problemi. Vi è poi il progetto Bergamo-Brescia, capitale della cultura nel 2023. Ora l'Ente Bergamaschi del Mondo cercherà già da quest'anno di organizzare iniziative per questa capitale della cultura che rappresenta un'occasione importante per il territorio bergamasco di autentica, di aumentare questo problema di conoscenza della cultura e anche un motivo di orgoglio quali bergamaschi, e quindi faremo in modo di organizzare manifestazioni, vi terremo comunque aggiornati, vi faremo sapere. E per quanto riguarda ancora la cultura, organizzeremo ancora i corsi di bergamasco che stanno andando molto bene, ci sono molte iscrizioni e quindi è stato apprezzato. Io parlo in dialetto bergamasco e tra l'altro in merito a questo andremo, ed è in allestimento, la registrazione, invieremo all'estero e metteremo anche sul sito tutte le lezioni del corso del bergamasco, dove qualcuno che è interessato può andare a fare riferimento. In occasione della festa del 9 maggio, la festa dell'Europa, andremo ad organizzare un concerto per la festa dell'Europa e andremo a continuare la collaborazione dell'Ente Bergamaschi del Mondo con il Museo di Genova, ma anche con il Museo Virtuale dell'Immigrazione Italiana in Argentina. Andremo a definire con Regione Lombardia lo statuto della consulta regionale lombarda, il quale è importante che venga ripreso, anche per poi essere e portare avanti le problematiche in CGIE. Collaborazione con il Circolo di Botuverà, lo Stato di Santa Caterina in Brasile, per l'organizzazione della festa bergamasca del 2022 che avverrà in quella zona. Per quanto attiene alla politica, importante sarà il nostro impegno per ottenere veramente la riduzione al 100% dell'IMU per quanto riguarda i fabbricati, la prima casa proprietà dei nostri emigranti, perché è un modo di tenerli in un certo senso legati al territorio, come pure lo sconto sulla Tari, come pure lo sconto anche sull'acqua ed altre agevolazioni. I nostri emigranti usufruiscono di questi servizi solo per pochi giorni all'anno e quindi non è corretto che debbano pagare delle tariffe, delle quote intere. Ci adopereremo anche su questo. Ricordo che quest'anno vi saranno anniversari importanti, la celebrazione del 40° di fondazione del Circolo del Canton Ticino in Svizzera, il 35° della fondazione del Circolo di Londra nel Regno Unito, il 30° fondazione del Circolo di Neuchâtel in Svizzera, e poi faremo ancora la giornata di ricordo della tragedia di Marcinelle il 7 di agosto al Museo della Miniera di Nembro. Continuerà la collaborazione esterna con le varie interviste, con le postate dei giornali a livello nazionale e quant'altro, anche la conferenza con l'assemblea di CGIE, quindi andremo tranquillamente anche con loro a continuare a portare avanti e a difendere i vostri diritti, le vostre problematiche.
La rivista verrà, come dicevo prima, ripresa sia a giugno sia a dicembre. Se avete dati da comunicare mandateceli e noi ne faremo tesoro delle vostre comunicazioni. Importante inviarci anche, come dicevo prima, le fotografie in previsione di questo nuovo calendario del 2023, e quindi fotografie che dimostrino la vita del vostro circolo, o comunque fotografie interessanti che dimostrino i problemi o le realtà dell'emigrazione attuale, dell'emigrazione nostra bergamasca. Stiamo organizzando un ufficio stampa, una press room, che ha come obiettivo quello di comunicare per informare, incontrare, condividere, scambiarci opinioni, eccetera, quindi un contatto diretto e costante con le istituzioni e con voi stessi per quanto riguarda la stampa, ma anche con stampe e con testate estere. Stiamo intrattenendo delle nuove relazioni con nuovi corrispondenti, in Canada ad esempio a Quebec, a Los Angeles, Houston in USA, a Campana, Buenos Aires in Argentina, Tunisia, Istanbul in Turchia, Asunción in Paraguay, Perth e Cairns in Australia, Lione e un ampliamento di Parigi in Francia, nonché Salisburgo. Quindi credo che queste siano le notizie principali, così un indirizzo che abbia detto. Vi ricordo che siamo a vostra completa disposizione, perciò cortesemente non fate di scrupoli nel chiedere, nel farci dare informazioni, il nostro aiuto. Noi cercheremo, faremo il possibile per non risolvere tutti i problemi, ma almeno di cercare di risolvere alcuni. Sicuramente siamo a vostra disposizione. Gli auguri di Pasqua. Questo è un momento molto particolare, è difficile prepararsi alla Pasqua, perché la Pasqua di solito è una grande festa, una festa di gioia per tutti, ma viviamo in un momento particolare, sull'ondata ancora del Covid e ora anche questa situazione della guerra in Ucraina, quindi ci sentiamo un po' tutti deboli, vulnerabili, e questo ci riempie un po' anche di preoccupazione, di ansia, di angoscia, ma però dobbiamo reagire, e mai come in questo momento di solidarietà, della fratellanza e della comunione dobbiamo essere ancora più solidali. Pasqua è risurrezione, Pasqua è pace e serenità, ma soprattutto Pasqua è speranza. Quindi, confidando in un impegno sincero di pace, a nome di tutto il Consiglio Direttivo dell'Ente Bergamaschi nel Mondo, a nome del nostro Presidente onorario, Professor Sandro Locatelli, a nome del nostro coordinatore Mauro Rota, a nome dei collaboratori dell'Ente Bergamaschi e a nome mio, io vi faccio veramente, esprimo i miei più sinceri auguri di buona Pasqua a tutti. Grazie per la vostra attenzione e un abbraccio a tutti quanti. Arrivederci.